La Parade, l'ultimo per gli squadroni, ma più potere! Il direttore di gara, che oggi, tra l'altro, è uno dei più esperti della categoria. E la postina? A mano! A mano! Votere! Votere! Votere da Bari! Incivile! Votere da Bari! Votere! Votere da Bari! Incivile! Votere da Bari! Bari per bene. Bari merita rispetto. Fatti chiari, città più bella. Votere da Bari. Votere da Bari.